Musica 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 Aquala Brava Vai per là Bravi Musica Siamo! Yoga! Bravi, bravi! Bravi! Siamo! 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 Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, vai di 10 9 Stai da piedi, stai da piedi, stai da piedi. Stai da piedi, stai da piedi, stai da piedi. Stai da piedi, stai da piedi, stai da piedi. Stai da piedi, stai da piedi. Stai da piedi, stai da piedi, stai da piedi, stai da piedi. Grazie. Alla!